Lasciamelo scrivere Gli scogli sono neri fin dove l'acqua li bagna Per il resto la loro superficie rimane bianca Ma solo se l'unica cosa che vi si infrange sono i raggi del sole Il giallo del piccolo faro invece rimane sempre quello Così come il mare del tardo inverno Così come i ricordi Sono le tre di pomeriggio E ora posso rivivere esattamente quella luce bianca Riflessa così intensamente da questi scogli che delimitano il canale E quel giorno di marzo in cui mi stringevo a te Tu che eri così particolare in ogni tuo gesto Su quei medesimi massi mi stringevi le mani Le lasciavi, le intrezzavi Le accarezzavi, le graffiavi Le contorcevi alle tue E non avevi mai pazze Nulla aveva conosciuto tregua fra noi Nemmeno i nostri abbrazzi Cambiavamo posizione Ci stringevamo Alle volte alle braccia Alle volte al petto Talvolta io ti tenevo la testa E a volte lo facevi tu Cambiavamo Accarezzandoci Impetuosi Ma tu Lascia che ti tocchi Non mi faresti più accarezzare il tuo viso Abbasseresti le mie mani come tuo solito E una volta strette al tuo grembo Continueresti a stringermele in quel modo particolare Che è tuo E tuo soltanto Mi ricordo anche di quella mattina Al parco Quando c'eravamo sdraiati Sopra le nostre sciarpe spiegate Sull'erba bagnata In quell'angolo squallido e umido Protetti da un albero tozzo In quell'angolo Andavamo scambiandoci baci più intensi Di quelli sul mare Mentre la mente vagava In corrispondenza dei desideri Mentre ti baciavo Dischiudevo gli occhi E tu a differenza mia Li tenevi aperti più a lungo Ma non mi importava Finalmente potevo guardare Quei tuoi occhi color mandorla Senza che tu distogliessi lo sguardo Ma tu Lascia che ti parli Non mi guarderesti mai Mi metteresti come tuo solito La mano sugli occhi Per non permettermi di donarti quegli sguardi Che in fondo Vorresti che ti riservassi per l'eternità E per questo non me li faresti dare Non mi guarderesti nemmeno Se te lo chiedessi Fingeresti di accettare Poi con un sorriso E un amorevole insulto Volteresti lo sguardo lontano Nemmeno per fare quei discorsi seri Mi guarderesti negli occhi Tanto Quei discorsi non li siamo mai Riusciti a fare Ora che sono tornato qui al mare Da solo Il vento sembra portare Oltre ai simili del freddo e del gelo La tua voce Meravigliosa e calda Quando sussurravi Sgraziata e divertente Quando urlavi Con la medesima voce bassa Avresti potuto sussurrarmi Quelle cose che non volevi mai ammettere E che non hai ammesso mai Con la medesima voce alta Mi chiameresti Rigolosamente per cognome Per destare la mia attenzione Come facesti quella sera Alla festa della contessa Da quell'angolo Nella rampa di scale Quella sera Dal non sapere nulla di te Ero passato al voler sapere tutto Mentre tu Meravigliosa Di me sapevi tutto Da quasi tre anni E quella sera Eravamo in fondo Felizi Ma tu Lascia che ti ascolti Non mi diresti mai nulla Di te Di ciò che pensi Te ceresti come tuo solito Parlando invece di cose inutili Stupide E bellissime Oppure continueresti a ripetermi Che mi odi Anche se non è vero Ed è proprio quello Il problema E potremmo anche prometterci Di non rivederci più Ma tanto lo faremo lo stesso Con tutte le ultime ore Che abbiamo avuto Avremmo potuto riempire Settimane intere E quell'invito Quell'invito al caffè Che ti avevo fatto Così Una decisione della sera Per la mattina dopo Un tipo di invito Che nessuno avrebbe mai accettato Perché è troppo tardi Perché la gente ha il caffè Poi morbola Perché è mattina E ci sono altre faccende Da sbrigare Perché gli inviti Così impulsivi Ne avevo già fatti Ma mai nessuno Che accettasse Tutti montavano Lì per lì Scuse Presentavano impedimenti Anche logici Certo Ma che mi facevano Sembrare stupido Solo per aver proposto Loro qualcosa Mai nessuno Disposto Ad una insignificante Pazzia E invece tu L'unica In migliaia di aspetti Avevi accettato Senza nemmeno pensarci Eri unica davvero Tutto questo Era successo Solo con te In una maniera Irripetibile E tu non volevi capirlo Dicevi di non crederci Dicevi Che ne avevo avute Di donne E che ne avrai avute altre Dicevi che a tutto questo Io c'ero abituato E invece non era vero Mi c'ero abituato Solo con te Comunque quel giorno Al caffè C'era molta gente Un gran chiasso Tanto che nessuno Si sarebbe mai curato Di noi E delle nostre parole Nonostante questo Sussurravi Allora mi dicesti Cose importanti Perché le cose importanti Si dicono A voce bassa Piano E mi parlasti Di poesia Avevamo le stesse passioni Ma gusti Completamente Diversi Odiavi Il mio scrittore preferito Ma a te Questo Potevo perdonarlo A me Il tuo piaceva E per ore Ti avrai sussurrato Cose bellissime All'orecchio Indicandoti Frasi di libri Scrivendotene di mie Canticchiando canzoni Ma tu Lascia che ti guardi Non mi vorresti Ascoltare Mi metteresti Come al tuo solito La mano Sulla bocca Per non farmi dire Quelle parole Che in fondo Avresti voluto Che ti ripetessi Per tutta la vita E per questo Non me le faresti Pronunciare Io invece Vorrei parlarti Per interminabili Istanti Di tutte quelle ore Che ho perso Ad immaginarti Avvolta Fra le coperte Del tuo letto Fra lenzuola Di cui a malincuore Non potrò mai Conoscere Né l'odore Né l'essenza Tu Su di esse Probabilmente Ti abbandoneresti Leggera Fresca Con il volto Di lato E le palpebre Anche se delicate Semidischiuse Avresti Lo sguardo Rivolto Verso La tua mano Semi aperta Lasciata cadere Sul letto Vorrei Stendermi Con te Su quel letto Di promesse E di speranze E abbracciarti Abbracciare te I tuoi Atteggiamenti Le tue Intenzioni Che sembravo Capire ogni volta E invece Fa male Fa male Da morire E non poter Sapere Ad esempio Cosa significa Dormire Assieme a te Cosa significa Fare l'amore Con te Posso solo Immaginarti Disteso sul mio letto Quando l'ombra Della notte Scende E non si può più Ignorare la solitudine Perché Il grandissimo dolore All'interno Di questa gioia Immensa È che sono felice Solo mentre aspetto Di vederti E mentre sei con me Il resto È come una coltre Nera E quindi Rieccomi di nuovo qui In piedi Sugli scogli A scrivere Per aggiornare Nuovamente La nostra storia E già tremo Pensando al momento In cui Non avrò più Nulla da scrivere L'istante In cui dovrò mettere L'ultimo Terribile segno Di punteggiatura L'ultimo punto Fermo Temo Lasciamelo dire Il momento Il momento in cui Non ci sarà più Nulla da aggiungere Perché tutto Quello che poteva Succedere Sarà già Irrimediabilmente Già successo E non ci sarà Più nulla Che si possa Sperare Debba ancora Succedere Ma almeno Questo Ti prego Lascia che lo scriva Succedere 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.